Mamur, Mamur, cos'è che amo? E dove sei? Ho perso il mio centro a combattere il mondo. I sogni cozzano e si frantumano. E che ho cercato di costruire un paradiso terrestre. Ho provato a scrivere il paradiso. Non ti muovere. Lascia parlare il vento. Così è il paradiso. Lascia che gli dèi perdonino quello che ho costruito. Chi ho amato cerchi di perdonare quello che ho costruito. Uomini, siate. Non distruttori. Chi ho amato cerchi di perdonare il mondo.